imbarazzo è mai questo? Un foglio anonimo. La cameriera in gabinetto chiusa, la padrona confusa. Un uomo che salta dal balcone in giardino, un altro oppresso che dice ser quel desso. Non so cosa pensare. Potrebbe forse qualcuno dei miei vassalli assimile razze comune l'ardir, ma la contessa a che un dubbio l'offende, la rispetta troppo sei stessa, l'onore mio. Dove diamin l'ha posto umano errore? Silvia, a tale oggetto mandato Basilio. O cielo, e Figaro! A voi non devi dir nulla, invece tu voli andarci a Verisma. Dovrebbe ritornare. Oddio, non lo so, pensa che tua mano è il mio riposo. Susanna, chissà. Tradito abbia il segreto mio. Se parlato, li fa sposare la vecchia. Arcidina! Signor! Cosa bramate? Mi par che siete in collera. Volete qualche cosa? Signor, la vostra sposa è sull'ultima voli e vi chiede il fiaschetto degli odori. Prendete! Arvelerevo! Ah no, potete ritenerlo per voi. Per me, questi non son mali da donne trivia. Un amante che perde il caro sposo sul punto d'ottenerlo. Pagando Marcellina con la dote che voi mi prometteste. Io vi promisi, quando? Credere averlo inteso. Sì, se voluto aveste intenderne voi stessa. È mio dovere, e qui di sua eccellenza è il mio volere. Crudel, perché fino
fosti meto stamattina sulla stela. Carpaccio che vicina. E da Basilio che per me ti parlò. Ma quel bisogno abbiamo noi che un Basilio. È vero, è vero. E mi prometti poi, se tu manchi a cor mio. Ma la contessa tenderà il fiaschetto. E fu imprevisto. Parlato io non avrei senso di questo. Carissima. Vincente. E mia senz'altro. Mettimi la bocca o sei uno scaltro. Ehi, Susanna. Dove vai? Tocchi! Senza avvocato! Hai già vinta la causa! Oh, cos'è nato? Oh, già vinta la causa! Cosa quenta? In quella acciaia canera! Piacere mio, la sentenza sarà. Ma se pagasse la vecchia pretendente, pagarla in qual maniera? E poi di Antonio, che un incognito Figaro ricusa, di dare a una nipote in matrimonio. Coltivando l'orgoglio di questo mentecatto. Tutto già andrà al tiro. Contento, tu non esisti, o pace, per dare a me.
decisa la lite. O pagarla o sposarla, ora mutite. Io li spiego. E io moro. Ma sì, sposa io sarò, d'un uom cadono. Eccellenza, ma bello. È giusta la sentenza, o pagare o sposar. Bravo Don Curzio. Ontari sua eccellenza. Il superba sentenza. E che è superba. Siamo tutti vendicati. Io nonna sposerò. La sposerai. O pagarlo o sposarla. E t'ha prestati 2000 pezzi duri. Son gentiluomo. E senza l'assenso dei miei nobili parenti. Dove sono? Chi sono? Lasciate ancora cercarmi dopo 10 anni. Io spero di trovarmi. Qualche bambino trovato? No, perduto, dottor, anzi rubato. Come? Cosa? La prova. Il testimonio. L'oro, le gemme e i ricamati panni. Che ne più teneri anni mi ritroverò addosso in masna di ieri. Sono gli indizi veri di mia nascita e lustre. E soprattutto questo al mio braccio impresso geroglifico. Una spatola impressa al braccio destro. E a voi chi il disse? Addio, Tedesco. E ver son io. Chi? Chi? Raffaele. I ladri ti rapir. Presso un castello. Ecco tua madre. Varia! No! Tua madre! Sua madre! Cosa sento? Ecco tua madre! Ah! Oh. Riconosci Cristo! Padre mio, fate lo stesso, non mi fate più arrossir. Esiste solo la coscienza, ar non lascia il tuo desir. E suo padre, e la sua madre, stordito di Meneo, non so se qui è. Che son più grande, ma
mio padre che consorte, voi siete e le nozze faremo quando volete. Oggi e dove saranno? Questo è l'evento degli angeli e di tua dote. Prendi ancora questa borsa. E questa ancora? Bravi, città del Borgo Piglianiora. Partito e mi crede per Siviglia, ma oh, vecchia maraviglia, e se ti trova non sarà
che Cherubino è ancora nel castello e vedete per prova il suo cappello. Ma come se quest'ora esser giunto a Siviglia e l'Etruria? Oh, scusate, oggi Siviglia è a casa mia. Là vestiti da donna e là lasciati agli altri abiti suoi. Andiamo e li vedrete voi. Cosa mi vorrei? Che ne disse il conte? Gli si leggeva in fronte il dispetto e la rabbia. Oh no, or meglio, or non parevo di rabbia. Dov'è l'appuntamento che tu gli proponesti? In giardino, vi siamo al loco. Scrivi! Che io scriva? Ma signora! Lei scrive, dico, e tutto io prendo su me stessa.
spettaccio! E questo è l'ufficiale! Stella, malandrino! Ebbene, madama! Io sono, signor mio, irritata e sorpresa al par di voi! Ma stamane! Stamane? Per l'odierna festa volevamo travestirlo a modo stesso che l'ha vestito adesso! E perché non patisce? Signor! Saprò punire la tua disubbidienza! Eccellenza! Eccellenza, voi mi dite se spesso poi volte mi abbracciate e mi baciate. Barbarina, se mani, ti darò qualche brano. Io dissi questo? Voi, guardatemi, patrone, in sposo che romeno, e romerò, amore mio cattivo. Ebbene, ora toccai! Brava figliuola! Hai buon maestro che ti fa la scuola. Non so qual uomo, qual demone, qual dio rivolgo tutto quanto a torto mio. Signor, se trattenete tutte queste ragazze, addio feste, addio danza, vorresti ballare col mio stravolto? Oh, non mi tuoi più molto. Andiamo, belle fanciulle, per buona sorte invaseran di Creta. Senza fallo, andiamo dunque, andiamo. E intanto a cavallo di galoppo a Siviglia andava il paggio. Galoppo di passo, buon viaggio. Venite, oh belle giovani. E a te la sua patente era in tasca rimasta. Certamente, che razza di domani. Via non li parti, umotti, e non ti intende. Ed ecco, chi pretende che sia un bugiardo il mio signor nipote. Carubino. Or ci sei. E via mi incanta. Non cantano, ma dice che salto stamano in sui garofani. E lo dice? Sa, se ho saltato io, si può dare che anch'esso abbia fatto lo stesso. Anch'esso? Perché no? Io non impugno mai quel che non so. Ecco la marcia. Andiamo ai vostri posti, oh bella, ai vostri posti. Susanna, dammi il braccio. No. E verrà. No, senti, ghiaccio. Contessa. Orno, parliamo. Ecco qui le donanze, riceverle dobbiamo. Al fin si tratta da una vostra protetta. Sentiamo. Sentiamo. E me ne fia ben netta. Ah.
donne si cagliari, io rinnoto. Ah, ah, capisco il gioco. Un biglietto amoroso che li tiene al passar qualche galante. Ed era sigillato ad una spilla, onde si punse il dito. Il narciso la cerca, oh, che stordito! E sia per questa sera disposto l'apparato nuziale con la più ricca pompa. Io che sia magnifica la festa, e panti, e fuochi, e gran cena, e gran ballo. E ognuno impari con il tratto colore che a me son cari. Sai? L'ho perduta, cugino. Cosa? Cosa? La spilla che mi tiene il patrone birichello, Susanna. Ma Susanna? La spilla? E così tenerella il mestiero, già sai che va tutto se sei quel che non hai! Cos'è? Vai me qui in collera. E non vedi che io scherzo?
osserva. Questa è la spilla che il conte da recare ti dieri alla Susanna e servia di sigillo un bigliettino. Vedi, sì, io sono istrutto. E perché chiedi a me quando sai tutto? Avea gusto d'udir come il padrone ti die la commissione. Che miracoli! Tieni, fanciulla, regga questa spilla alla bella Susanna e dille questo è il sigillo dei pini. Ma dei pini! È ver che mi soggiunsi, guarda che il tuo non vivo, ma tu ci attaccherai. Sicuramente! A te c'è niente prego. Ma niente, niente! Addio, mio bel cugino, buona Susanna e molto chiaro vivo. Oh, mamma! Figlio! San Marco! Dai, matti, figlio mio! A San Marco, dico! Flemmo, flemmo! E poi? Flemmo! E fatto il serio, e pensar ci conviene. Ma guarda poco, che ancora non sai di chi si prende il gioco. Ma quella spilla, oh madre, è quella stessa che poc'anzi raccolse! Ma questo è più ti vor giun dritto di stare in guardia e vivere in sospetto, ma non sai se è effetto. Allerta dunque, il loco del congresso suo dove è stabilito? Dove, figlio mio? A vendicar tutti i mariti! Addio! Ai diavoli nel corpo! Ma cosa nacque? Nulla! Susanna piace al conte, ella d'accordo gli dà un appuntamento che a Figaro non piace. E che dunque dovria soffrirne in pace? Quel che soffrono tanti, e soffrire non potrebbe. E poi sentite che guadagno può far. Nel mondo amico, l'accozzarla con grandi fu pericolo ogni ora, dal 90%. E han vinto ancora! Io la credo innocente! Restituiam, Susanna, quella faccia, quell'aria di modestia e cosa ancora che la non fosse. Ah, quando con un giorno personale tenesse ogni donna è portata alla difesa di suo povero sesso da qui. Uomini ingrati, a torto presso. Tutto è disposto. L'ora dovrebbe esser vicina. Io sento gente. Ed essa vuole alcun. Buia è la notte. Comincio mai a fare il scimunito mestiere di marito. Ingrata, nel momento della mia cerimonia, rigoleva leggendo, e nel vederlo io rideva di me senza saperlo. Ma Susanna, quanta pena mi costi con quell'ingenua faccia, con quegli occhi innocenti. Chi creduto l'avria? Fidarsi a donna e a mia.
sciocchi e sciocchi, guardate queste femmine, guardate cosa son, guardate cosa son, guardate, guardate cosa son, queste piate te agli incannati sensi, a cui tributa incensi. Per farci penar, sirene che cantano per farci affogar, civette che allettano per farci la fiume, comete che brillano per toglierci il lume, son rose spinose, son volpi vezzose, son morse benigne, colombe maligne, maestre di inganni, amiche d'affanni che fingono mettono male, non sento, non sento pietà, non sento pietà. Il resto non dico, civette che allettano, il resto non dico, comete che brillano, il resto non dico, son rose spinose, son volpi vezzose, son morse benigne, colombe maligne, maestre di inganni, amiche d'affanni che fingono mettono amore, non sento, non sento pietà, non sento pietà. Thank you.
in quella forma me come io non so sia veglio torno. Il piccio pazzo! Mio, che così vi piace, e come quelle signore.
Servo nel cor.
conosco. Sei Susanna, sei forna, sei muta. Bella, bella la mia conosciuta. Chi? Madame. Madama. Madama. Ma con me nel mio terminiamo. Consoliamo il pizzarramator. Consoliamo il pizzarramator. Consoliamo il pizzarramator.
Meine Damen und Herren, das war die Oper Le Nozze di Figaro von Wolfgang Amadeus Mozart. Diese Übertragung aus dem kleinen Festspielhaus in Salzburg war eine Gemeinschaftsproduktion des ORF mit dem Bayerischen Rundfunk und dem Dreisat. Für alle, die via Hörfunk dabei sind, dieser Applaus gilt Marcellina, der Mezzosopranistin Trudelise Schmidt. Jubel für den Cherubino, Susan Graham. Sie kann damit an den Erfolg anschließen, den sie mit dieser Rolle an der Met in New York hatte. Applaus für Dmitri Hovorostowski, den Darsteller des Grafen Almaviva. Er ist neben seinem reichen Opernrepertoire auch vor allem als Lied- und Konzertsänger tätig. Jetzt kommt Solveig Kringelborn auf die Bühne, die Gräfin Almaviva. Dieser Jubel gilt der jungen Dorothea Röschmann, der Susanna, die sich bisher hauptsächlich der Aufführung alter Musik gewidmet hatte. Jubel für den Publikumsliebling bringt Derwell, der heuer in Salzburg nicht nur den Figaro singt, sondern auch noch den Leporello im Don Giovanni, der Inszenierung vom vergangenen Jahr.
Nun kommt noch der Dirigent auf die Bühne, Nikolaus Hermann Kur. Dieser Figaro ist nach Zürich und Amsterdam schon seine dritte szenische Auseinandersetzung mit dem Werk. Applaus auch für den Regisseur Luc Bondy. Ich verabschiede mich nun von den Zuschauern in ORF 2 und den Zuhörern von Österreich 1 und natürlich auch von den Zuschauern in Deutschland. Heide Tenner wünscht gute Nacht.